Ti racconto fiabe, storie e racconti. Una rubrica creata dai volontari della Società Dante Alighieri del Michigan. Buon ascolto a tutti. Fiabe italiane, raccolte e trascritte da Italo Calvino. Volume secondo. Fiaba 122. La gallina lavandaia. C'era una volta una lavandaia che era senza figlioli. Un giorno, mentre stendeva i panni, vide una gallina chioccia con dietro i suoi pulcini e disse: «Madonna mia, anche se mi faceste fare per figlia una gallina, sarei contenta». E così veramente le nacque per figlia una gallina. La lavandaia era contenta e la teneva cara, e non passò molto tempo che questa figlia diventò una gallina grossa come non se n'erano mai viste. Un giorno la gallina si mise a girare per la casa e a dire: «Co, co, co, dammi i panni che li vado a lavare». E per tutta la giornata continuò questa canzone. La lavandaia dapprima fece orecchio da mercante, poi perse la pazienza, prese un vecchio straccio e glielo buttò. La gallina lo prese col becco e cominciò a svolazzare, finché arrivò in un luogo deserto. Mise lo straccio per terra e al posto dello straccio comparve un palazzo. La gallina salì le scale del palazzo, entrò nel portone e in quel momento diventò una bella signorina. Dal palazzo uscirono tante fate, la vestirono come una regina e le apparecchiarono un bel pranzo. Dopo mangiato, s'affacciò un po' al balcone. Il figlio del re, che andava a caccia per quei posti, come la vide, se ne innamorò. Si nascose lì vicino e le fece la posta per vederla uscire. E sulla porta del palazzo la vide diventare una gallina. La gallina diede un colpo di becco al palazzo. Il palazzo ridiventò uno straccio e la gallina, tenendo lo straccio col becco, volò via. Il figlio del re le corse dietro. «Quanto volete per questa gallina?» chiese alla lavandaia. «Non la vendo per tutto l'oro del mondo», disse la povera donna. Ma il figlio del re tanto disse, tanto fece, che la lavandaia non poté dirgli di no e si separò dalla sua figlia gallina. Il figlio del re la portò a palazzo, le preparò il nido in una cesta vicino al suo letto e la sera se ne andò a ballare. La gallina aspettò che fosse uscito. Poi si scrollò le penne, ridiventò signorina e corse al ballo anche lei. Quando entrò nella sala della festa, il figlio del re la riconobbe subito e scappò via. Corse a casa, andò a guardare nella cesta e vide le penne della gallina e le buttò nel fuoco. Poi tornò alla festa e ballò con la signorina, facendo finta di non averla riconosciuta. Tornò a casa tardi e la gallina non c'era. Il figlio del re andò a letto e fece finta di dormire. Allora, piano piano, in punta di piedi, vide entrare la signorina che, credendo di non essere vista, andava a riprendere le sue penne di gallina. S'avvicinò alla cesta e le penne non c'erano più. Si guardava intorno tutta spaventata quando il figlio del re si levò e l'abbracciò dicendo: «Tu sarai la mia sposa». Ha letto per voi Silvia Giorgini.